Sembriamo due ragazzini, due vecchi amanti che si stanno sposando a Las Vegas. Sembriamo Mimmi e Moscovitz, siamo fuori dal mondo, a Shanghai, a Las Vegas, ovunque potremmo essere un onore e non qui. Questo è stato il nostro amore, un'isola circondata dai marosi. Eravamo sempre soli, chiusi in noi. Un amore che non sapeva stare al mondo. Per questo volevo che ci sposassimo, per fare una festa, per venire al mondo di nuovo, insieme. Qui e ora, potevamo essere felici. Grazie.